ok io sto con uno scemo ho sentito ma non me ne sono andato ma ne ricordo dove è uno lì proprio lì eh mannaggia con maveri potrei andare ma non lo fai con maveri potrei andare lì dietro eh spara che cesso eh lo so ma usa quella tarma per favore la pistola? nooo bellata del caccio mannaggia quello del sledge ce l'ho ecco un oro bellissima oro è un po' di giudice è un po' di giudice ehi Anshio Io farei montaggio, io farei montaggio